Italiano La storia ci insegna che gli ignoranti come te sono quelli che rovinano il paese È evidente che guardi troppa televisione E finiscila con questo teatrino Il movimento rappresenta un cambiamento Fa in modo che i cittadini possano avere voce in capitolo E entrare nelle istituzioni Avverrà successivamente quando questo sistema avrà succhiato l'ultima goccia di linfa Anche a voi A voi ottusi italiani Che guardate troppa televisione Ma se il movimento verrà bloccato Da quei poteri forti Che da me si chiama associazione mafiosa e criminale Ma che voi continuate a chiamare partiti Che controllano tutto E ripeto tutto Ricorda italiano La politica si occupa di tutto quello che ti circonda E anche di te stesso Allora il cambiamento cicloculturale Ovvio se siete un minimo informati Non solo sul nostro paese Ma sulla situazione mondiale Avverrà violentamente E sarà un collasso generale Che è difficile pure da spiegare La rivoluzione